Vogliamo cominciare da lontano. Partiamo pure da un remoto ieri, 1893, l'anno di grazia in cui vide la luce il mio grifone. Da allora sono successe tante cose, dalle più brutte alle meravigliose. In me, velato, chiuso tra i ricordi, affiora qualche nome, qualche data, ricordi di scudetti, di vittorie, di rossoblu in azzurro in nazionale. Volete nomi? Bene, vi accontento. Dopo i pionieri inglesi in mutandoni, baffi a manubrio e nomi assurdi o strani, sono arrivati oriundi ed italiani. E qui, mi scuso, vado alla rinfusa. C'era De Pra, portiere leggendario. C'era De Vecchi, già, il figlio di Dio. C'eran Barbieri, Burlando, Leale, Terre a Mediana, fissa in nazionale. Santa Maria, Moruzzi, Sardi, Catto. I tiri micidiali di Levratto, Bacicalupo, Pratto, Casanova, Stabile, il Filtrador, Gente e Figliola, Bigogno, Perazzolo, Fasanelli, Marchi e Sardelli, Ceresoli e Conti, Trevisan e Bertoni e Scarabello, Verde, Alboyer, Green, Larsen, Abbadì. Gol come se piovesse o giorni cupi, cieli di sole e poi notti da lupi. Un giorno, un brutto giorno, quello sì, ci fu anche l'onda della Serie C. Ma ora siamo ancora tutti in festa, uniti più che mai, folle ed atleti, ad aspettare Napoli, Juventus, Milan, Torino, Inter, Roma e Lazio, per non parlare di derby coi cugini dell'altra sponda, i blu cerchiati. Addio, squadrette viste casualmente su questi schermi di prima visione. Dicevo, tutti in festa, nuovamente, in gradinata nord c'è tanta gente che ha ritrovato forza per gridare, indietro non ci vuole più tornare. Adesso c'è il futuro, c'è il domani, e l'orizzonte è ancora rosso-blu. Se non saranno tutte rose e fiori, di certo in Serie B non ci vedranno più. Il mio grifone compie gli 80 anni, però a guardarlo sembra un giovanotto, di nuovo in Serie A, come è dovuto. A chi nato per vincere è caduto. Al mio genio, nel mondo in 80 anni, auguro vita lunga, altri 1000 anni e il 10° scudetto. Come dire, la stella sulla maglia da cucire.